Allora, di solito chiedo ai calciatori come hanno incominciato, no? Ma dato a lei, mister, voglio variare un po' e chiederle invece come, quando ha incominciato a pensare invece che avrebbe fatto l'allenatore. Lo stava capendo mentre giocava? Diciamo che quando insomma era sui 28 anni, o forse giù di lì, insomma, e il rapporto con qualche allenatore, con Spalletti, con i Guidolin, Zeman, poi a seguire un po' Gigi Simoni, però più passavano gli anni più si avvicinava alla fine e più invece mi immaginavo un inizio diverso, quindi devo dire che sulla parte insomma, finale della mia carriera da calciatore. La prima piazza importante che ha incontrato nel suo percorso poi appunto da allenatore è stata Napoli da vice di Benitez. Eh, Com'è stato un po' ripercorrere gli stessi passi della carriera precedente da giocatore nella stessa piazza? Per me è stata una grande fortuna conoscere Rafa Benitez, lavorare con Rafa Benitez e poi ovviamente farlo a Napoli, in una città che conoscevo, in un club in cui sono cresciuto, sono diventato uomo, sono diventato un giocatore di Serie A, per cui è stata un'esperienza fantastica, un'esperienza perché mi ha permesso, un'esperienza molto formativa, perché mi ha permesso di entrare con una prospettiva che è diversa da quella di adesso, perché stare in uno staff, essere l'allenatore in prima o il collaboratore in secondo, cambia moltissimo, per cui sono stati non solo quelle di Napoli, ma l'esperienza a Madrid e a Newcastle, esperienze di spessore che mi hanno dato veramente molto. Infatti io volevo proprio chiederle, appunto da vice poi ha seguito Benitez, come ha detto, anche al Real, al Newcastle, la cosa magari più importante che ha capito da queste esperienze come crescita da allenatore. Ma è riduttivo, no? Parlare di una cosa sola sembra veramente, no, in questo, no, ho imparato lo spagnolo, ho imparato l'inglese, no, insomma, intanto il fatto di avere gli orizzonti si sono estesi, si sono aperti e per me conoscere e avere il contatto diretto con i campioni, con i fuoriclasse. Mi è capitato nel Napoli, poi mi è capitato insomma nel Real Madrid e questo quando si ha contatto così stretto, forte, che sono molto esigenti con loro stessi e poi ovviamente tutto quello che è intorno e ti alzano il livello, ti spingono a volere, a fare sempre di più, a fare meglio. Questo è stato un aspetto grandioso, me lo porto dietro perché il contatto diretto con questi personaggi, con questi atleti di spessore ti migliorano. Tornando invece un po' più all'attualità, quest'anno avete battuto due club, due squadre importanti come Milan e Lazio, e non solo però, perché avete anche messo in difficoltà Fiorentina, Juventus e Napoli. Le faccio una battuta un po', perché un suo collega Fonseca aveva detto che giocare con le piccole è più difficile, allora io gliela giro e dico, ma allora giocare con le grandi è più facile? Non ci sono partite facili, non ci sono partite difficili, sono partite che vanno giocate. Cambiano sicuramente poi dal punto di vista tattico, questo è evidente, l'abbiamo toccato con mano. Cambia solo il tipo di gara che si sviluppa e soprattutto si esaltano le caratteristiche del gruppo che ho a disposizione, questo sì. Le faccio una domanda doppia. In cosa sta facendo tanto bene il Parma e in cosa invece può ancora migliorare? Beh, noi dobbiamo, l'ho detto più riprese, accelerare il nostro percorso, il nostro processo di miglioramento perché ce lo impone il campionato, considerato il tipo di squadra che siamo, di giovanissimi, ogni partita la dobbiamo prendere come uno spunto, come grande crescita e le cose buone che noi riusciamo a fare, a offrire delle prestazioni dal punto di vista tecnico, tattico, quando lo riusciamo a fare portiamo a casa anche dei grandi risultati e dei risultati importanti. In cosa dobbiamo migliorare? Queste partite, provarla a fare con più continuità e nella stessa partita mantenere questo tipo
di continuità, di livello agonistico sia tattico che fisico. Andando un po' sui suoi ragazzi, con cui abbiamo appena parlato adesso con Suzuki, a cui ho chiesto, poi dopo lo scopriremo cosa mi ha detto quando tradurremo la risposta, però gli ho chiesto se parlate un po' di giapponese tra di voi, perché lei ha avuto un'esperienza in Giappone. Giapponese, ecco, questo è troppo poco per la mia esperienza per apprendere un'altra lingua, qualche battuta ma niente più. Che tipo di portiere è, se lo deve descrivere? Nella direzione in cui va il calcio mi sembra un portiere moderno, gli piace assumersi anche dei rischi, gli piace di interpretare il ruolo e è stato scelto proprio per questo, perché ha un'interpretazione dinamica del ruolo e ha grandissimi margini di miglioramento, viene da una cultura che questo sicuramente lo agevolerà, la sua cultura, quello del lavoro, dell'applicazione, anche i suoi margini di miglioramento sono ampi e ripeto, non è semplice per un ragazzo che viene catapultato in Serie A, la prima esperienza, e rispondere in questo modo, quindi veramente non è semplice, bisogna fargli i complimenti. Prima di Suzuki abbiamo parlato anche con Mann, e se lo aspettava così decisivo anche in Serie A? Io credo moltissimo nel potenziale di Dennis, quindi per me non è assolutamente una sorpresa. Anche se in qualche parte, nella prima parte, insomma, ha avuto qualche, come dire, rendimento un po' altalenante, ma io l'ho sempre considerato fisiologico, perché veniva dall'Europeo, aveva spinto moltissimo e quindi, però, che potesse fare o che possa fare la differenza in Serie A, io non mi meraviglio. Per ultimo le chiedo invece di Bonny. Cioè, ha quello che serve per arrivare a diventare un vero top? Ma io il discorso lo faccio con tutti, considerate tutta la squadra a disposizione, tutti i ragazzi, tutti veramente giovanissimi con grandissime potenzialità, potranno diventare dei top, dipenderà da loro. Ovviamente c'è il mio compito, ma il compito del club è quello di creare un ambiente giusto, ideale per potersi esprimere, per poter migliorare, per poter vivere in maniera serena la loro professione. Però tanto dipenderà dal loro comportamento, dalla voglia di voler arrivare ad essere dei top. Lei ha detto, adesso qualche tempo fa, non proprio ieri, però, che voleva giocare in Europa, poi ogni 3 giorni, che poi sembra un po' l'incubo invece di quelli che si lamentano che si gioca tanto. È un obiettivo che si può raggiungere a Parma? Ma intanto adesso, chiaro, io parlavo del discorso di giocare ogni 3 giorni perché per me è il vero calcio, è quello di riuscire a lavorare, preparare una partita, giocare, più si gioca più si migliora, e la vera cosa, l'aspetto fondamentale non sono tanto gli allenamenti ma sono le partite, e sicuramente è un'esperienza che mi affascina, mi intriga, considerato di averlo vissuto con Rafa Benitez in quegli anni. Giocare ogni 3 giorni è anche un modo di allenare totalmente diverso rispetto a quello di allenare una partita e giocare una partita a settimana. Sicuramente l'ambizione del club deve essere tale, deve guardare, veniamo da anni di Serie B, stati complicati, l'obiettivo principale era quello di tornare nella categoria che gli era più naturale per un club storico, per quello che sono gli investimenti per i nostri tifosi. Quest'anno l'obiettivo è quello di tenersi stretto ovviamente alla Serie A, e poi l'ambizione deve essere proprio quella di giocare in Europa. Quanto tempo? Lo vedremo.